Ben ritrovati, oggi vogliamo iniziare il nostro viaggio virtuale nel mondo della musica fatto di brani indimenticabili con il titolo proprio di una canzone di qualche tempo fa interpretata come ricorderemo da almeno due artisti italiani di grande calibro e che di recente è stata scelta per chiamare una nuova serie tv. Si tratta di Un'estate fa ed appunto la nuova serie Sky Original con protagonisti Lino Guanciale e Filippo Scotti. Prende il titolo quindi dall'amato brano di Franco Califano di cui Francesca Michelin ha realizzato una cover inedita per la produzione con featuring Altar Boy. La canzone portata a successo in Italia dal cantautore romano è in realtà un brano di origine francese. Un belle historie è il titolo della versione originale della canzone interpretata e scritta da Michel Foghen e da Pierre Delanoe. Il brano contenuto nell'album che venne rilasciato nel 1972 diventando un grande successo vendette oltre 800.000 copie. Lo stesso anno la canzone però prodò anche sul mercato italiano con la versione scritta proprio da Franco Califano e pubblicata dal gruppo Homo Sapiens. Il singolo trovò poi una nuova linfa vitale con la voce di Mina soprannominata anche la tigre di Cremona che decise di inserirla nell'album Ti conosco mascherina del 1990. Due anni dopo Franco Califano ne incise anche un'altra versione come fecero i Deltavune il giugno del 2001 pubblicandola come primo singolo del progetto discografico Monaco 74. Ora Francesca Michelin ne ha realizzato una propria versione per il thriller omonimo che mescola mistero, nostalgia, spensieratezza proprio degli anni 90. La stessa cantante ha parlato della canzone spiegando reinterpretare questo grande classico della musica italiana è stato divertente e stimolante. Un'estate fa è stata riproposta in tantissime versioni. Questa così fresca e dal sapore anni 80 mi piace particolarmente e collaborare con gli Altar Boy è stato per me un grandissimo onore e amo le loro produzioni. Sono davvero felice di avere preso parte a questo progetto, una bellissima serie con un cast meraviglioso. La canzone è stata dedicata, è una delicata descrizione, scusate, di quella nostalgia che pervade l'animo in autunno quando capita di ripensare a quell'amore estivo che tanto ha fatto battere il cuore. E con l'augurio allora che il vostro autunno non sia così malinconico come quello di cui parla Califano nel finale del brano vi lasciamo proprio a questa canzone del 1972.